a tutti e bentornati su Kate Made, io sono Katie ed oggi progetto diverso dal solito, non la solita borsa. Oggi andremo a realizzare questa sciarpina Bactus, veramente super semplice, facile, veloce da realizzare, adatta anche alle principianti. Per questo progetto ho utilizzato il Merino Special di Lane World, vi lascio il link nel box informazioni qui in basso insieme al codice sconto del 10% disponibile esclusivamente per voi. Vi lascio le info sia qui sul video che nel box informazioni. Mi raccomando, dateci un'occhiata. Si tratta di un filato morbidissimo e piacevole da lavorare. Stiamo parlando di un filato 60% lana, 40% acrilico. Sono gomitoli da 100 grammi e da 100 metri circa, e per questo progetto io ne ho utilizzati due, cioè ne ho utilizzato uno intero nella colorazione panna ed uno smezzato in questa sfumatura. Trovate le info sui colori che ho utilizzato nel box informazioni qui in basso. Spero che questo progetto diverso dal solito vi piaccia. Fatemi sapere qui sotto nei commenti se vorreste vedere altri progetti di questo tipo. Ora non ci perdiamo in chiacchiere, mi raccomando continuate a seguirmi sui miei social, soprattutto Instagram, dove troverete le anteprime dei prossimi progetti. Iscrivetevi al canale per non perdervi i futuri tutorial. Ora vediamo cosa ci occorre nel dettaglio per realizzare questo progetto e poi passiamo subito al tutorial di oggi. Per questo progetto andremo ad utilizzare il Merino Special di Lane World in questa colorazione panna, a cui abbinerò questa colorazione melange sempre sui toni neutri. Troverete tutte le indicazioni nel box informazioni. In totale sono 200 grammi di filato. Utilizzeremo l'uncinetto numero 5, 5,5 in base alla morbidezza che vogliamo ottenere. Uncinetto numero 6 per la rifinitura del bordo. Ago da lana e possiamo partire subito con il tutorial di oggi. Dunque partiremo facendo 6 catenelle che chiuderemo poi in cerchio, quindi facciamo il cappio iniziale e lavoriamo 6 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Andiamo a chiudere in cerchio facendo una maglia alta nella prima catenella, quindi inseriamo l'uncinetto e andiamo a lavorare una maglia alta in questo modo. Voltiamo il lavoro, facciamo 3 catenelle e all'interno di questo anello che si è formato andiamo a lavorare 6 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ovviamente le 3 catenelle iniziali sostituiscono la prima maglia alta. Voltiamo il lavoro, facciamo 3 catenelle che vanno a sostituire la prima maglia alta più una catenella. Saltiamo il punto successivo e andiamo nel prossimo, quindi nella terza maglia alta sottostante. Inseriamo l'uncinetto e lavoriamo una maglia bassa. Lavoreremo una maglia bassa anche nei 2 punti successivi, quindi avremo un totale di 3 maglie basse esattamente nelle 3 maglie alte centrali del ventaglio sottostante. Facciamo una catenella ed una maglia alta esattamente nell'ultimo punto, quindi nella terza catenella delle 3 iniziali che abbiamo fatto all'inizio. In questo modo questo sarà il risultato. Ora voltiamo il lavoro, facciamo 3 catenelle che ci sostituiscono sempre la prima maglia alta e 6 maglie alte all'interno di questo spazio che si è formato con una catenella, quindi 1, 2, 3,
4, 5 e 6. Ovviamente sarà sempre un ventaglietto da 7 maglie alte, ma la prima maglia alta è sostituita da 3 catenelle. A questo punto vado a lavorare una maglia bassa esattamente nella maglia bassa centrale delle 3, quindi questa è la prima, questa è la seconda, questa è la terza. Noi andiamo a puntare l'uncinetto qui e lavoriamo una maglia bassa. Procediamo poi lavorando il secondo ventaglietto di questo giro esattamente nello spazio formato dalle catenelle, quindi andiamo a lavorare all'interno di questo spazio 7 maglie alte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, e questo sarà il secondo giro. Ovviamente voltiamo ora il lavoro e proseguiamo creando nuovi spazi, quindi facciamo le 3 catenelle iniziali che sostituiscono la prima maglia alta, una catenella. Andiamo a lavorare le 3 maglie basse nei 3 punti centrali, quindi saltiamo il punto successivo, andiamo nel prossimo e lavoriamo una maglia bassa nei 3 punti successivi. Poi 3 catenelle, 1, 2 e 3, e poi di nuovo 3 maglie basse nei 3 punti centrali del ventaglietto successivo. 1, 2 e 3. Lavoriamo una catenella ed una maglia alta nell'ultimo punto, quindi nella terza catenella delle 3 iniziali del giro precedente. In questo modo avremo creato altri spazi e in questo modo andremo ad allargare il lavoro. Quindi questo sarà il procedimento che dovremo andare a ripetere fino a che non raggiungeremo la grandezza che vogliamo ottenere. Quindi ripetiamo un'ultima sequenza insieme, voltiamo il lavoro, facciamo 3 catenelle che sostituiscono sempre la prima maglia alta. In questo caso ci ritroviamo a dover lavorare i ventagli, quindi all'interno dello spazio, del primo spazio creato, andiamo a lavorare 6 maglie alte perché la prima è sostituita dalle 3 catenelle. Dopodiché si lavora una maglia bassa nel punto centrale delle 3 maglie basse sottostanti, poi di nuovo un ventaglio all'interno del prossimo spazio formato da 3 catenelle, quindi 7 maglie alte. Una maglia bassa nel punto centrale delle 3 maglie basse sottostanti e ultimo spazio 7 maglie alte. Lavorato l'ultimo ventaglietto non faremo altro che andare a ripetere il procedimento, quindi voltiamo il lavoro, facciamo 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta più una catenella, saltiamo un punto, andiamo nel punto successivo e lavoriamo una maglia bassa nei 3 punti successivi, quindi dobbiamo calcolare sempre il terzo, quarto e quinto
punto alto del ventaglio sottostante, poi 3 catenelle, andiamo a lavorare sempre il terzo, quarto e quinto punto alto del ventaglio sottostante, quindi andiamo a lavorare 3 maglie basse, 3 catenelle, 3 maglie basse sempre negli stessi punti, quindi terzo, quarto e quinto punto alto del ventaglio sottostante, una catenella ed una maglia alta nella terza catenella delle 3 sottostanti, in questo modo. Questo sarà il procedimento che dovremo seguire per tutto il lavoro. Credo che nel mio caso questo lavoro crescerà molto velocemente perché il filato è di una morbidezza unica, è piacevolissimo da lavorare, quindi assolutamente vi consiglio di provarlo perché non ve ne pentirete. Quindi si procede in questo modo fino a raggiungere comunque la grandezza che vogliamo ottenere. Io vi lascerò indicato qui in alto il numero di righe totali che andrò a lavorare io e la misura che raggiungerò, ma ovviamente è personale, quindi ci rivedremo al termine del lavoro. Bene, ho lavorato tutte le mie righe, come potete vedere ho preso il gomitolo mélange alla fine perché non sono riuscita a terminare tutto il lavoro, ma tanto lo avrei preso comunque a prescindere perché avrei fatto tutta la rifinitura con questa colorazione. In questo modo comunque posso mostrarvi la bellezza anche degli sfumati, guardate che spettacolo. Voglio anche dirvi che nel mentre ho cambiato uncinetto, sono passata dal 5 al 5,5, ma l'ho fatto praticamente subito dopo aver filmato le clip iniziali, quindi volendo potete partire anche voi direttamente con il 5,5 o comunque con una misura più grande se volete ottenere una lavorazione molto più morbida. Comunque la mia è rimasta veramente morbidissima, non tantissimo, ma per i miei gusti va benissimo. Ho lavorato un totale di 36 righe partendo dalla parte iniziale, quindi dalle catenelle iniziali fino all'ultima riga di ventaglio ho lavorato 36 righe che mi misurano un totale di 47 cm, ma ovviamente queste dimensioni possono essere tranquillamente variate secondo le proprie esigenze, quindi potete anche andarlo a fare più grande e farlo diventare uno scialle. Detto questo, a questo punto prendo l'uncinetto più grande, quindi il 6, e vi mostro come vado a rifinire tutto il mio bordo. Lo farò a punto ventaglio, quindi lo stesso punto che ho utilizzato per l'ultima riga lo ripeterò anche per gli altri due lati. Quindi andrò a chiudere il mio lavoro esattamente qui. Quindi noi ci ritroveremo in questo punto, lavoriamo 3 catenelle, 1, 2 e 3. E vado a chiudere con maglia bassissima esattamente alla base del ventaglio sottostante, in questo modo. Ed ora vado a lavorare un ventaglio esattamente in questo spazio dove c'è il ventaglio sottostante e vado a lavorare un ventaglio da 5 maglie alte questa volta, quindi sul bordo lavoreremo ventagli da 5 maglie alte. Una, 2, 3, 4 e 5. Blocchiamo con una maglia bassissima esattamente al centro della maglia alta del ventaglio sottostante, quindi proprio nel mezzo. Inserisco l'uncinetto e chiudo a maglia bassissima e poi vado a ripetere il ventaglio nello spazio successivo, quindi sempre 5 maglie alte. Una, 2, 3, 4 e 5 e poi di nuovo chiudo con maglia bassissima al centro della maglia alta sottostante.
Ripeterò questo procedimento per tutto questo lato fino ad arrivare esattamente alla punta. Bene, questo è il primo lato che abbiamo rifinito. Ovviamente non vi ho detto che volendo potete lasciarlo anche così dritto. Io ho preferito rifinirlo con i ventaglietti, ma potete anche andare poi a chiudere qui una volta raggiunta la misura. Bene, a questo punto mi ritrovo sulla punta, vado a lavorare le 5 maglie alte. 1, 2, 3, 4 e 5. Dopodiché chiudo con una maglia bassissima al centro della maglia alta del ventaglietto sottostante e poi ricomincio di nuovo 5 maglie alte, una maglia bassissima, 5 maglie alte, una maglia bassissima come abbiamo fatto sull'altro lato fino ad ultimare tutto il lavoro e quindi arrivare su questa punta. Bene, ho ultimato il mio lavoro come abbiamo fatto anche sull'altro lato. Allora, ho chiuso l'ultimo ventaglio con maglia bassissima, faccio 3 catenelle, 1, 2 e 3 e vado a chiudere il mio lavoro esattamente qui nella terza catenella delle 3 iniziali del ventaglietto. In questo modo avrò ultimato il lavoro, posso tagliare il filo, andarlo a bloccare tra le maglie ed avrò ufficialmente terminato. Ecco qui terminata la mia sciarpina che non sta nell'inquadratura, posso dirvi la misura completa, compreso ovviamente il giro di rifinitura, e abbiamo un totale di 50 cm circa dalla parte più ampia, diciamo, fino alla punta. Questa poi verrebbe indossata ovviamente in questo modo, ma fatto comunque più grande può diventare tranquillamente uno scialle. Io spero che questo progetto vi sia piaciuto, mi raccomando fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate. Vi mostro ancora una volta il filato in questione in queste fantastiche sfumature, stiamo parlando del Merino Special di Lane World. Vi lascio il link nel box informazioni qui in basso, lo trovate anche qui sul video ed è disponibile un codice sconto del 10% esclusivamente per voi. Inserendo il codice CATI10 avrete uno sconto del 10% sul vostro ordine. Quindi fate un salto sul sito, fatemi sapere se proverete questi filati, io ve li consiglio vivamente, soprattutto gli sfumati perché come potete vedere sono fantastici, soprattutto questa sfumatura. Troverete le info di tutti i materiali nel box informazioni qui in basso. A questo punto mi raccomando continuate a seguirmi sui miei social, soprattutto Instagram dove ritroverete le anteprime dei prossimi progetti, iscrivetevi al canale per non perdervi i futuri tutorial. A questo punto vi ringrazio per avermi seguito, vi mando un bacio, un abbraccio e vi do appuntamento come sempre al prossimo tutorial. Ciao!